www.pavvafrancesco.it Papa Francesco, cerca con me proteggi e fa con fazza una bella ravina. Porca mattina romano! Carpa, carpa, si era giù per troppo! Hai mai ucciso qualcuno? Il cane. Il cane ha ucciso chi? Aiaiaiaiaiai. Resiste la pazienza. Come un orizzonte inconsumabile, è la mia anima. Cioè, io non ho capito niente, però mi ha preso. Dobbiamo fare qualcosa per rilanciare il turismo. Che ne dite Nozzo? Non il rubare, il gridare, solo volare. Non è male, no? Prima ispiri Punti Qua solo lo Papa lo può convincere Grazie Vai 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 con Papa vai Angiolino non me provocare per favore capito? Il signore ci aiuterà nel progetto di costruire lo zoo di disperata E di salvare il nostro sindaco Pisanelli Bravo Si prova un idiota a geometra Eh ma chiamati idiota a verbale eh sindaco Puoi cambiare la tua vita in modo radicale Ma io sono beccatore Taglio scritto una bella poesia Ma va il fanculo a telepoesia Pavi Porca la puttana